Fuoco e luce che risplendi sul volto di Cristo, fuoco la cui venuta è parola, fuoco il cui silenzio è luce, fuoco che confermi i cuori nell'azione di grazie, ti magnifichiamo. Tu che riposi in Cristo, Spirito di sapienza e di intelligenza, Spirito di consiglio e di fortezza, Spirito di scienza e di timore del Signore, ti magnifichiamo. Tu che scruti le profondità di Dio, tu che illumini gli occhi del nostro cuore, tu che ti unisci al nostro Spirito, tu che ci fai rispecchiare la gloria del Signore, ti magnifichiamo. Grazie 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 Grazie